Allora, per quel che riguarda lei, che comunque in certo qual modo rappresenta i liberi professionisti, cosa potrebbe essere una cosa che per lei, per voi è imprescindibile, che deve essere fatta, che non esiste, che non venga attuata, che ora la tolleranza ha raggiunto il livello? Dunque, innanzitutto siamo sommersi sicuramente da troppe tasse e quindi queste dobbiamo abbatterle. Quindi questa legge di stabilità assolutamente... Sì, non va proprio bene. E poi dobbiamo cercare a un certo punto di far cambiare le cose. Io credo molto, anche se ho una certa età e quindi sono piuttosto maturo, secondo me credo molto che la gente abbia bisogno di riunirsi, di trovare un accordo e di riuscire a portare questo accordo a chi ci ascolta fondamentalmente. Anzi, chi non ci ascolta in realtà, però che vorremmo che ci ascoltasse. E questo è il grosso problema. Se noi riusciamo a maturare una maturazione della gente, riusciremo sicuramente a dare un domani a questa Italia e a cambiare le cose. Io avevo scelto di andare via dall'Italia, perché in Italia non c'è più spazio. Però, grazie Angela, devo dire che mi è risorto un po' di orgoglio. Ho detto no, perché devo andare via io? Che vadano via loro. Certo. C'è questo è un ragionamento che funziona. Prego, ecco, un'altra istanza come imprenditore, ex imprenditore che si sente... Mi stanno dando tanti meriti, ma forse è solamente quella forza che ho dentro che deriva da loro, perché la forza che abbiamo noi deriva da loro, quindi loro hanno una forza da me e in gruppo, perché abbiamo formato un gruppo molto forte, molto unito. Ieri sera per esempio ci siamo riuniti, eravamo più di 24 persone di questo presidio, siamo trovati a casa mia dove abbiamo ancora deciso le tecniche e le tattiche per andare avanti e ci diamo forza l'uno con l'altro. Logicamente il singolo cittadino è solo e quindi non riesce a fare paura niente. poi naturalmente c'è paura di è terrorizzato, qualsiasi... non paura, è terrorizzato. Allora, sentire noi che andiamo avanti gli diamo speranza e di conseguenza ci seguono. È difficile perché ci vuole un po' di tempo. Allora si parla di forconi, si parla di Torino perché le immagini sono sempre quelle forti. Noi non facciamo notizia perché noi non facciamo blocchi. Noi siamo in mezzo alla strada con le nostre bandiere, con i nostri volantini, spieghiamo che cosa sta succedendo e qualcuno comincia a avvicinarsi. Dai primi giorni adesso le cose sono cambiate tantissimo. Prima la gente ci guardava con diffidenza. Non sapeva neanche chi eravate sostanzialmente, questo non sapeva neanche bene di che cosa si trattasse perché poi c'è anche una mala informazione. Adesso invece al semaforo verde si fermano loro, si fermano, scendono dalla macchina, voglio il volantino, voglio il bigliettino, cioè si fermano, sono in blocco. Ma tutti fanno così in questo momento. Forse siamo diventati famosi anche grazie a voi perché per me è la quarta volta che vengo qui, quindi però se noi riusciamo e continuiamo a spiegare cosa succede e come fare, può darsi che le cose riusciamo a cambiarle. Giuliano, io non lo conoscevo prima, ci conosciamo da quanto? 10 giorni? È nata un'amicizia, che sembra quasi che ci conosciamo da anni, ma non solo con lui, con tutte quelle persone che fanno parte di questo gruppo. E il gruppo è aperto a tutti. Se stamattina... Ecco, questo può essere anche un po' un appello a coloro che ci seguono, che sappiamo che sono tanti. È un appello, esatto, no, volevo proprio dirlo. È un modo anche per condividere, per non chiudersi, perché tante volte le persone arrivano a pensieri terrificanti e lugubri, proprio che si sentono soli. Tra le associazioni che si sono create, che possono dare un aiuto, tra questi gruppi spontanei di chi vive lo stesso problema, perché tutti più o meno vivono la stessa situazione, chi in un modo, chi in un altro, chi perché fa una professione, chi fa un'altra, eccetera. È importante poter condividere emozioni, esperienze e anche punti di vista, perché poi questo è altrettanto importante, non sentirsi isolati. No? Nella difficoltà. Ecco, io faccio un esempio così, perché c'è stata, la notizia era di, se non sbaglio venerdì, il governo apre alla trattativa. Il governo apre la trattativa. Allora, il governo apre la trattativa, il governo sta in piedi, apre la trattativa. Che apre cosa, la trattativa, però purtroppo come cittadini italiani non possiamo trattare. Siamo tutti cittadini italiani, siamo d'accordo tutti assieme che se ci chiedono ad ognuno di noi la nostra risposta è vogliamo la dimissione totale di Camera e Senato. Non ci sono mezze misure.
Quello è il nostro obiettivo. Quindi andare a elezioni con una nuova legge elettorale? Andare a elezioni con una nuova legge elettorale, con altri candidati che non siano della vecchia politica, che ormai è 20 anni che si auto... Secondo me c'è ancora Andreotti che riesce a comandare anche se da morto, non so se mi spiego. E c'è qualcuno che è andato giù che comunque continua a comandare anche da dietro le quinte. Queste cose qua nella politica abbiamo già viste. Noi vogliamo tagliare la politica. Via, la politica vecchia, ecco, però corrotta, quali sbagliata. Figure nuove ci sono? Non ci sono figure nuove sul panorama? No, si faranno in provincia, si faranno delle candidature fra delle persone, ogni provincia sceglierà il proprio referente per quanto riguarda Padova, Vicenza, quel che è. Ogni provincia il suo e là andiamo a scegliere, ma quello verrà dopo, verrà molto dopo. Intanto è importante che, visto che stiamo facendo qualcosa di legale, siamo al limite del legale. Comunque dentro il presidio c'è sicurezza. Io invito tutte le persone a scendere giù in piazza invece di passare con la macchina, strombazzare, perché se vogliono fare anche quello ben venga, ma che parcheggino, che vengano giù e iniziamo a fare 4 chiacchiere, no? Anche perché non siamo pilotati, cioè veramente stiamo mettendo la faccia e anche qualcos'altro perché abbiamo un bel po' di ripercussioni, non direttamente in presidio ma all'esterno. Qualche minaccia, ecco, esatto, diceva prima il telespettatore di minacce, è vero questo? È vero, perché comunque arrivano telefonate strane, abbiamo i telefonini sotto controllo, il Facebook scrive una cosa e non esce, il gruppo delle 3.000 persone di Padova pubblica qualcosa e non si pubblica. Qualcosa c'è di controllo, sì, perfetto. Un attimo solo, lo interrompo solo. Sì, pronto? Pronto? Sì, buongiorno, da dove chiama? Io chiamo da Padova, buongiorno. Sì, dica. Io innanzitutto volevo salutare i presenti perché sono con loro tutti i giorni a manifestare. Stefano, ho la fortuna di lavorare, adesso sto andando a lavorare, magari in ritardo, però vado a lavorare. La cosa giusta, ciao Angelo. Ciao presidio. La cosa giusta, io non posso dire niente, ho dei portavoce favolosi. Loro assolutamente rispecchiano tutto quello che è il movimento e averne di come loro in Italia, perché purtroppo ce ne sono pochi che hanno coraggio di prendere in mano certe situazioni e di affrontare comunque dei rischi che forse la gente non conosce. Però posso dire che questa mattina, a discapito di quello che si legge nei giornali, di quello che le trasmissioni televisive raccontano, noi questa mattina abbiamo raccolto con uno slogan un centesimo per finanziare i volantini, perché tutti non sanno, ma tutto quello che viene speso è fatto da tasca nostra. Infatti questo sì. Non ci sono persone che vengono a darci soldi, partiti che ci danno dei soldi, noi non ne abbiamo, non li vogliamo. Ora, ma se c'è qualcuno che vuole farci qualche fotocopia, Paolo, con la legna che ci porta qualcuno alla cassetta, questo è vero. Gli anziani passano, gli anziani ci chiedono andate avanti, gli anziani che non ce la fanno più, non sono in grado, piangono. Una persona si è messa a piangere in diretta con noi lì, ha tirato giù il finestrino, ha detto io non ce la faccio, mi fate commuovere, si è messa a piangere. Queste cose vanno dette. Assolutamente. E i giovani, più giovani, avete partecipazione? I giovani più giovani anche, ce ne sono stati moltissimi che questa mattina tiravano giù il finestrino della macchina e ci davano i soldi. Certo, no, questo è importante. Io la ringrazio tantissimo del suo intervento, anche perché così fa capire. Grazie, sentiamo gli applausi di chi sta con. Grazie molte. Chiedo dalla regia che mi diano la risposta al monitor perché abbiamo dei segnali strani, non capisco se siamo in chiusura oppure no. No, tranquilli, mi chiedo io dalla regia conferma. Proprio un'ultima battuta. Allora, il mercoledì, quello che anche volevo chiedere, andate a Roma oppure no? No. Posso parlare io? Sì, sì. Ecco, allora, dopo una riunione di ieri sera abbiamo deciso che noi non andiamo a Roma, primo perché non abbiamo i numeri, anzi no, secondo perché abbiamo i numeri, ma primo perché non abbiamo i permessi. La sicurezza, manca sicurezza. Sì. A Roma sarà blindata, ci saranno un sacco di persone. Però può essere utile far capire che c'è una massa critica che si è stancata a Roma, dove magari ci stanno tutti. Il fatto è che io sono convinto che la politica sta attuando tutti i sistemi più drastici per fermarci e uno è quello di mandarci tutti a Roma e purtroppo ci mettono contro le forze dell'ordine che sono padri di famiglia anche quelli e sono nella stessa nostra barca. Fanno fatica ad arrivare a fine mese, ci sono tagli a Angelo. Mercoledì non è stato fatto fare il permesso, io immagino perché non ci siano forze, perché le mandano tutte a Roma. Allora chi va a Roma stia molto attento, perché comunque sicuramente c'è qualcuno, io sono uno di quelli, vado giù a Roma almeno per conoscere altre persone. Ecco, quindi va a Roma per capire la situazione. Ma come singola persona, non come gruppo. Perfetto. Vado con i miei mezzi
invito le persone che sono là di scambiarsi i numeri, mettersi in contatto. Usiamo anche Zello, che è una radio che funziona via web, e restiamo in collegamento in tutta Italia fra tutti i vari presidi. Chiarissimo, un attimo solo, pronto? Sì, pronto? Sì, buongiorno, da dove chiama? Sono Paolo di Padova. Sì, prego signor Paolo, dica. Un saluto ad Angelo, un saluto al grande Cristian e un saluto a Giuliano. Ciao. Ciao. Volevo dir la mia anch'io. Sì. Noi siamo qui a casa che vi guardiamo, ma ragazzi siamo con voi. Grazie. Grande. Siamo tutti con voi, Grazie. forza! E spiegate bene che il vero terrorismo ce lo sta facendo lo Stato da anni. Bravo. Da anni il vero terrorismo, non siamo noi terroristi, siamo pacifici noi. Ragazzi, guardate in studio chi c'è, che tre personaggi che ci sono, vi sembrano terroristi? Vi sembrano eversivi? Vi sembrano? Siamo pacificissimi. Coraggio, andate avanti, non molliamo. Grande. Dobbiamo mandarli a casa tutti quanti a casa. Con il culo per terra devono andare, con il sederino per terra. Grazie ragazzi, continuate così. Grazie del suo intervento. Non saremmo noi a mandarli a casa, abbiamo bisogno degli italiani, di tutti gli italiani a disposizione, soprattutto quelli che al momento non riescono a lavorare. Passate nei nostri presidi, unitevi a noi e chiacchieriamo di qual è il problema. Ci serve condivisione. Ecco, soprattutto i pensionati ne frase di avreste Pertini. Velocissimo perché siamo in fine. Di Pertini. Un buon politico non deve fare il bene degli amici, degli amici, deve fare il bene comune. È scritto... Ma questa è politica, no, la politica deve sarebbe il fare bene della comune. polis. Al momento non stanno facendo il bene comune quei signori che sono là, quindi vanno tirati via. Chiaro. Io vi ringrazio naturalmente, vi auguro un buon proseguimento, grazie. anche se mi rendo conto che poi stare al freddo non è gratificante, però l'importante è che ci sia il sostegno, la solidarietà di tutti quanti noi. Noi continueremo a seguirli e magari ci aggiorneranno anche se cosa sta succedendo per quel che riguarda la giornata di mercoledì. A voi grazie di aver partecipato e naturalmente buona giornata. Grazie. Grazie.